Salve a tutti, le affermazioni positive sono utili a modificare in maniera graduale il nostro mindset. Quando utilizziamo una mentalità migliorata inizieranno a cambiare i nostri atteggiamenti. Questo avviene anche per la legge di risonanza. Modificando o cancellando determinate credenze inizieranno a cambiare anche le nostre manifestazioni consapevoli e inconsapevoli. Con il seguente mantra si andrà a fornire un'intenzione potente e definita per quanto riguarda l'amore. Cancellate dal vocabolario il termine bisogno, visto che il bisogno crea una mancanza potente nella nostra vita. Oggi ho intenzione di attrarre amore. Ripeti a mente o a voce per almeno 21 giorni. Leggi la descrizione del video e ascolta il tutorial. Pratica al meglio questa meditazione. Iniziamo. Ho intenzione di attrarre a me l'amore vero. Ho intenzione di amarmi e accettarmi profondamente. Ho intenzione di risuonare alla frequenza dell'amore. Ho intenzione di amarmi, amare, essere amato. Ho intenzione di essere nel flusso dell'amore. Ho intenzione di vivere ogni giorno con intenzione positiva. Ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere. Ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere. Ho intenzione di attrarre a me l'amore vero. Ho intenzione di amarmi e accettarmi profondamente. Ho intenzione di risuonare alla frequenza dell'amore. Ho intenzione di amarmi, amare, essere amato. Ho intenzione di amare, amare, essere amato. Ho intenzione di essere nel flusso dell'amore. Ho intenzione di vivere ogni giorno con intenzione positiva. Ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere. Ho intenzione di attrarre a me l'amore vero. Ho intenzione di amarmi e accettarmi profondamente. Ho intenzione di risuonare alla frequenza dell'amore. Ho intenzione di amarmi, amare, essere amato. Ho intenzione di essere nel flusso dell'amore. Ho intenzione di vivere ogni giorno con intenzione positiva. Ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere. Ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere. Ho intenzione di attrarre a me l'amore vero. Ho intenzione di attrarre a me l'amore vero. Ho intenzione di amarmi e accettarmi profondamente. Ho intenzione di risuonare alla frequenza dell'amore. o intenzione di amarmi amare essere amato o intenzione di essere nel flusso dell'amore o intenzione di vivere ogni giorno con intenzione positiva ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere ho intenzione di attrarre a me l'amore vero ho intenzione di amarmi e accettarmi profondamente ho intenzione di risuonare alla frequenza dell'amore ho intenzione di amarmi amare essere amato ho intenzione di essere nel flusso dell'amore ho intenzione di vivere ogni giorno con intenzione positiva ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere ho intenzione di attrarre a me l'amore vero ho intenzione di amarmi e accettarmi profondamente ho intenzione di risuonare alla frequenza dell'amore ho intenzione di amarmi amare essere amato ho intenzione di essere nel flusso dell'amore ho intenzione di vivere ogni giorno con intenzione positiva ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere ho intenzione di attrarre a me l'amore vero ho intenzione di amarmi e accettarmi profondamente ho intenzione di risuonare alla frequenza dell'amore ho intenzione di risuonare alla frequenza dell'amore ho intenzione di amarmi amare essere amato ho intenzione di essere nel flusso dell'amore ho intenzione di vivere ogni giorno con intenzione positiva ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere ho intenzione di scegliere l'amore come strumento di benessere grazie a tutti